Mentre ascolti queste parole, nel buio assoluto del tuo corpo, si sta consumando un tradimento silenzioso. Non viene dall'esterno. Non è un batterio o un virus alieno che ha fatto breccia nelle tue difese. È una tua stessa cellula che ha improvvisamente deciso di smettere di obbedire alle regole dell'organismo. Ha iniziato a moltiplicarsi senza controllo, ignorando ogni segnale di stop. Questo è il cancro. Oppure, in uno scenario diametralmente opposto, il tuo esercito privato, il tuo sistema immunitario, ha improvvisamente scambiato un tessuto sano e vitale per un nemico mortale, iniziando a smantellarlo pezzo per pezzo. Queste sono le malattie autoimmuni, due facce della stessa, tragica medaglia, un errore di comunicazione letale all'interno del tuo codice sorgente. Questo viaggio esplora la frontiera più estrema della medicina moderna, ma ricorda sempre che si tratta di un'opera puramente educativa e non sostituisce in alcun modo il parere del tuo medico. Stiamo per scendere a una scala dove la vita non è fatta di carne o di sangue, ma di pura informazione. E per la prima volta nella storia dell'umanità stiamo imparando a riscriverla. Per capire come possiamo curare l'incurabile, devi prima dimenticare tutto ciò che sai sui farmaci tradizionali. Una pillola normale è come un martello chimico. Entra nel corpo, colpisce un bersaglio specifico e spera di fare più bene che male. Ma il tuo corpo è infinitamente più sofisticato di così. Al centro di quasi ogni tua cellula esiste una fortezza impenetrabile, il nucleo. Al suo interno, gelosamente custodito, c'è il manuale di istruzioni per costruire te stesso, il tuo DNA. È un archivio di 3 miliardi di lettere, scritto in un alfabeto primordiale. Ma c'è un problema fondamentale di logistica biologica. Il DNA è troppo prezioso per lasciare il nucleo. Se venisse danneggiato nel citoplasma, la cellula morirebbe. Quindi, come fa l'informazione a uscire dalla cassaforte e raggiungere le fabbriche che devono costruire le proteine necessarie alla vita? È qui che entra in gioco un capolavoro dell'evoluzione. Un meccanismo così elegante che sembra progettato da un ingegnere cosmico. La soluzione della natura è tanto semplice quanto geniale: la fotocopia. Quando la cellula ha bisogno di una specifica proteina, non sposta il libro originale. Apre il DNA, legge solo la pagina che le serve e ne crea una copia temporanea, fragile e monouso. Questo frammento di codice trascritto è l'RNA messaggero, o mRNA. A differenza della doppia elica del DNA, l'mRNA è un filamento singolo, sottile come un sussurro. Appena viene stampato, scivola fuori dal nucleo attraverso minuscoli pori e si avventura nel caos del citoplasma cellulare. È una missione suicida. L'mRNA è progettato per esistere solo per pochi minuti o ore. Deve consegnare il suo messaggio prima che gli enzimi spazzini della cellula lo smantellino completamente. Ma in quel breve lasso di tempo porta con sé l'istruzione esatta per creare la vita. Porta i progetti per costruire muscoli, ormoni, anticorpi e persino i recettori che ti permettono di vedere la luce in questo momento. Il viaggio del messaggero termina quando incontra una delle macchine più antiche e complesse dell'universo conosciuto. Ecco a te il ribosoma 70S, una struttura colossale formata da grovigli di proteine e acidi nucleici, catalogata dagli scienziati con il nome in codice PDB4.6X. Non è un oggetto inerte, è una vera e propria stampante tridimensionale biologica. L'mRNA scivola tra le due metà del ribosoma come un nastro magnetico in un vecchio lettore a cassette. Mentre il nastro scorre, il ribosoma legge le lettere 3 alla volta. Per ogni parola genetica che legge, afferra un aminoacido fluttuante e lo incastra al suo posto, costruendo una catena che si allunga sempre di più.
Quando il nastro finisce, la catena polipeptidica si ripiega su se stessa, creando una proteina tridimensionale perfettamente funzionante. Questo processo avviene centinaia di migliaia di volte al secondo nella maggior parte delle cellule del tuo corpo, con l'eccezione dei globuli rossi maturi. Ma cosa succede se il messaggio originale è corrotto? O peggio, se il nemico ha imparato a nascondersi? Il cancro è un maestro dell'inganno. Le cellule tumorali sono, a tutti gli effetti, tue cellule. Hanno il tuo stesso DNA, anche se mutato. Per questo motivo, il tuo sistema immunitario, la polizia del corpo, spesso passa loro accanto senza notare nulla di strano. Il tumore espone sulla sua superficie delle proteine che agiscono come passaporti falsi, dicendo alle guardie immunitarie: lascia stare, sono uno di voi. E così il nemico cresce indisturbato all'interno delle mura della città. Nelle malattie autoimmuni avviene il disastro opposto. I poliziotti impazziscono. Iniziano a leggere i passaporti legittimi delle tue cellule sane come se fossero mandati di cattura per terroristi internazionali. Attaccano le articolazioni, la pelle, i nervi. Per decenni, la medicina ha cercato di risolvere questi problemi bombardando l'intero sistema con radiazioni o immunosoppressori, devastando sia i buoni che i cattivi. Ma se invece di usare la forza bruta, potessimo semplicemente inviare un nuovo messaggio alle fabbriche cellulari? Se potessimo stampare un nuovo ordine di cattura? L'idea era di un'eleganza disarmante. Già negli anni 90, alcuni scienziati visionari pensarono: se l'mRNA è solo un codice, perché non scriverne uno noi in laboratorio, iniettarlo nel paziente e far sì che il suo stesso corpo produca la cura? Niente più fabbriche chimiche esterne. Il paziente diventa la fabbrica del proprio farmaco. Potevamo scrivere il codice per un anticorpo contro il cancro o per una proteina mancante. Sembrava la cura universale, ma la biologia è spietata. Quando i ricercatori provarono a iniettare mRNA sintetico nel flusso sanguigno, il risultato fu un fallimento totale. Il codice svaniva in pochi secondi, distrutto prima ancora di poter raggiungere una singola cellula. E non solo. Il corpo reagiva violentemente, scatenando un'infiammazione massiccia che rischiava di uccidere il paziente. L'idea più brillante del secolo sembrava destinata a rimanere confinata nei libri di fantascienza. C'era un muro invisibile tra noi e la riprogrammazione della vita, e lo scoprirai tra poco. Il problema è che il tuo corpo si è evoluto in un mondo ostile. Per 4 miliardi di anni, l'unica volta in cui dell'mRNA estraneo si trovava a vagare libero fuori dalle cellule era perché un virus stava cercando di invadere l'organismo. Il tuo corpo ha imparato la lezione. Ha sviluppato enzimi assassini, chiamati RNasi o ribonucleasi, che pattugliano costantemente il sangue. Sono forbici molecolari spietate, programmate per fare a brandelli qualsiasi filamento di codice genetico vagante. Per loro, l'mRNA terapeutico che gli scienziati cercavano di iniettare non era una cura miracolosa, era un'invasione aliena da annientare a ogni costo. E anche se per puro caso un frammento di codice fosse sopravvissuto a questo tritacarne cellulare, si sarebbe scontrato con un secondo, insormontabile ostacolo: la membrana della cellula stessa. Una barriera di grasso impermeabile che respinge l'mRNA come l'olio respinge l'acqua. Serviva un travestimento perfetto, un cavallo di Troia microscopico. La svolta non è arrivata da una scoperta genetica, ma da un capolavoro di ingegneria dei materiali su scala nanometrica. Gli scienziati hanno capito che per proteggere il prezioso messaggio dovevano avvolgerlo in qualcosa che il corpo considerasse
amichevole. Hanno creato la nanoparticella lipidica. Immagina una bolla di grasso, grande 1/1000 del diametro di un capello umano. All'interno di questa sfera perfetta, il delicato filamento di mRNA riposa al sicuro, isolato dagli enzimi assassini del sangue. Ma questa bolla non è un semplice contenitore inerte, è un veicolo intelligente, dotato di molecole sulla sua superficie progettate per ingannare i sensori del corpo. Quando questa capsula naviga nel torrente ematico, non viene vista come una minaccia, appare come una normale goccia di nutrienti. Questo scudo invisibile ha cambiato le regole del gioco per sempre, ha trasformato un concetto teorico in un'arma pratica. Guarda cosa succede quando la nanoparticella raggiunge finalmente la sua destinazione. Si avvicina alla membrana della tua cellula. Poiché entrambe sono fatte di lipidi, di grasso, non c'è scontro, non c'è allarme. Le due superfici si toccano e, in una danza chimica di straordinaria fluidità, si fondono l'una nell'altra, come due gocce d'olio che si uniscono sulla superficie dell'acqua. La bolla si apre dall'interno. Il carico è stato consegnato. Il filamento di mRNA sintetico scivola silenziosamente nel citoplasma della tua cellula. È entrato dalla porta principale senza forzare la serratura. Ora, il messaggio alieno è esattamente dove deve essere. Non ha invaso il nucleo, non modificherà mai il tuo DNA originale. Si dirige dritto verso le fabbriche, verso i ribosomi. E la cellula, ignara di essere stata hackerata a fin di bene, si prepara a eseguire le nuove istruzioni. Il palcoscenico è pronto per il miracolo. Il ribosoma, la nostra stampante tridimensionale, non ha una coscienza. Non sa distinguere tra un mRNA prodotto dal tuo nucleo e uno creato in un laboratorio a migliaia di chilometri di distanza. Legge semplicemente il codice. Il nastro sintetico scorre nella macchina e la fabbrica inizia a produrre. Ma cosa sta costruendo? Non sta costruendo un virus e non sta costruendo una cellula umana. Sta assemblando un identikit. Sta costruendo un frammento innocuo, una singola proteina che è identica a quella che si trova sulla superficie del tuo peggior nemico. Che sia la proteina spike di un virus o la firma molecolare di un tumore. La tua cellula prende questo frammento e lo espone sulla sua superficie esterna come una bandiera di avvertimento. È un segnale d'allarme globale. Stiamo dicendo al tuo sistema immunitario: guarda bene questa forma, memorizzala, perché la prossima volta che la vedrai dovrai distruggere tutto ciò a cui è attaccata. Per decenni abbiamo chiamato il cancro con un solo nome, come se fosse una singola entità maligna. Ma la verità è molto più terrificante. Il cancro al seno di un paziente è geneticamente diverso dal cancro al seno del paziente nel letto accanto. Ogni tumore è un universo a sé stante, un mosaico unico di mutazioni caotiche. Ecco perché le terapie standard spesso falliscono. Colpiscono con un fucile a pompa un nemico che richiede un fucile da cecchino. Il tumore indossa un mantello dell'invisibilità personalizzato. Ma c'è una crepa in questa armatura. A causa delle sue mutazioni casuali, il tumore produce delle proteine anomale, dei detriti cellulari che non esistono in nessuna cellula sana del tuo corpo. Vengono chiamati neoantigeni. Sono le impronte digitali dell'assassino. Se potessimo insegnare al sistema immunitario a riconoscere esattamente queste impronte, il mantello dell'invisibilità cadrebbe e la caccia avrebbe inizio. Oggi, quando a un paziente viene asportato un frammento di tumore, quel pezzo di carne malata non finisce solo in un barattolo. Viene inviato in laboratori ad altissima tecnologia, dove i supercomputer sequenziano il suo intero genoma in poche ore.
Le macchine confrontano il DNA del tumore con il DNA sano del paziente. Cercano le differenze, cercano gli errori, trovano i neoantigeni. A questo punto, l'intelligenza artificiale seleziona le 20 o 30 mutazioni più evidenti, le più facili da riconoscere per il sistema immunitario. E poi avviene la magia. Gli scienziati scrivono un filamento di mRNA su misura, un codice sintetico che contiene le istruzioni esatte per produrre quelle specifiche impronte digitali tumorali. Non è un farmaco prodotto in serie, è un vaccino unico al mondo, progettato esclusivamente per quel singolo essere umano. Un'arma forgiata su misura per uccidere il suo demone personale. Questo vaccino personalizzato viene iniettato nel braccio del paziente. Le nanoparticelle lipidiche entrano nelle cellule muscolari e nelle cellule sentinella del sistema immunitario. I ribosomi leggono il codice e iniziano a produrre i neoantigeni. Improvvisamente il tuo corpo è invaso da queste proteine anomale. Non sono il tumore vero e proprio, sono innocue, ma hanno l'aspetto esatto del tumore. È come tappezzare un'intera città con i manifesti da ricercato del peggior criminale in circolazione. Le cellule dendritiche, le spie del tuo sistema immunitario, raccolgono queste proteine e corrono verso i linfonodi, i campi di addestramento militare del corpo. Qui presentano i manifesti da ricercato alle cellule T, i soldati d'élite. Mostrano loro la forma, la struttura, la firma chimica esatta del nemico. Il messaggio è chiaro. Se vedete questa struttura da qualche parte là fuori, non fate domande, annientatela. Le cellule T si risvegliano. Fino a questo momento erano rimaste dormienti, ignare della minaccia che cresceva nel corpo. Ma ora, armate con le coordinate esatte fornite dall'mRNA, si moltiplicano a milioni. Diventano un esercito furioso e focalizzato. Si riversano nel flusso sanguigno, scansionando ogni singolo tessuto, ogni singolo organo. Non sono veleni chimici ciechi che distruggono i capelli o le mucose. Sono assassini microscopici di precisione chirurgica. Quando finalmente trovano il tumore, il mantello dell'invisibilità non serve più a nulla. Le cellule T riconoscono i neoantigeni sulla superficie della massa maligna. La riconoscono per quello che è, un'aberrazione. L'ordine di attacco viene impartito. E la più grande battaglia biologica della tua vita ha inizio. Non in un laboratorio, non in una sala operatoria, ma nel silenzio microscopico delle tue stesse vene. L'assalto è spietato. Le cellule T si agganciano fisicamente alla superficie del cancro. Rilasciano tossine perforanti chiamate perforine, che bucano le membrane delle cellule tumorali come proiettili di artiglieria. L'acqua e gli ioni si precipitano all'interno delle cellule maligne, facendole gonfiare fino al punto di rottura. Il tumore, che fino a ieri prosperava rubando energia al tuo corpo, inizia a collassare su se stesso. Le sue strutture si disgregano. Viene letteralmente divorato dall'interno dal tuo stesso sistema immunitario. Questo non è più un esperimento teorico in una piastra di Petri. Sta accadendo oggi nei trial clinici di tutto il mondo, su pazienti con melanomi avanzati o tumori del pancreas che non avevano più speranza. E la cosa più straordinaria? Una volta distrutto il tumore, alcune di queste cellule T rimangono nel tuo corpo come cellule della memoria. Se il cancro dovesse mai ripresentarsi, anche a distanza di anni, l'esercito sarà già lì ad aspettarlo. Ma c'è un lato oscuro nella potenza del nostro sistema immunitario. A volte i soldati impazziscono. Immagina un esercito che senza alcun motivo apparente inizia a bombardare le proprie città. Questo è l'inferno delle malattie autoimmuni. Nella sclerosi multipla, i globuli bianchi attaccano la guaina protettiva dei tuoi nervi,
mandando in cortocircuito i segnali del cervello. Nel lupus o nell'artrite reumatoide distruggono i tessuti connettivi e le articolazioni. Il corpo si consuma in un fuoco amico inestinguibile. Fino ad oggi, l'unico modo per fermare questo massacro era usare farmaci immunosoppressori. Sostanze chimiche pesanti che spengono l'intero sistema immunitario. Fermano la malattia, sì, ma lasciano il paziente indifeso contro qualsiasi banale infezione. È come radere al suolo una città per fermare una rivolta. Ma se l'mRNA può insegnare al corpo ad attaccare un nemico specifico, potrebbe anche insegnargli a perdonare un amico? La risposta è una delle intuizioni più brillanti della biologia contemporanea: il vaccino tollerogenico. Il vaccino al contrario. Gli scienziati hanno capito che l'organismo possiede un meccanismo naturale per evitare di distruggere se stesso, chiamato tolleranza immunitaria. Questo processo viene gestito dal fegato, l'organo che filtra costantemente il sangue e decide quali detriti sono innocui. I ricercatori hanno preso la solita nanoparticella lipidica e ne hanno modificato leggermente la superficie, aggiungendo molecole specifiche che dicono al corpo: non portarmi ai linfonodi, portami al fegato. All'interno di questa bolla hanno inserito l'mRNA, che codifica esattamente per la proteina che il sistema immunitario sta attaccando per errore. Ad esempio, la proteina della mielina nella sclerosi multipla. Stiamo deliberatamente consegnando l'oggetto dell'odio direttamente al centro di pacificazione del corpo. Quando l'mRNA arriva nel fegato, le cellule locali iniziano a produrre la proteina bersaglio. Ma poiché si trovano in un ambiente progettato per indurre tolleranza, non suonano l'allarme. Invece di chiamare le cellule T assassine, chiamano una truppa speciale, le cellule T regolatorie. Questi sono i diplomatici, i pacificatori del tuo corpo. Il loro compito non è distruggere, ma calmare. Le cellule T regolatorie analizzano la proteina prodotta dall'mRNA e capiscono l'errore. Registrano che quella specifica struttura non è una minaccia, ma fa parte del sé. Una volta istruiti, questi pacificatori lasciano il fegato e viaggiano in tutto il corpo. Quando trovano le cellule immunitarie ribelli che stanno attaccando i tuoi nervi o le tue articolazioni, intervengono fisicamente. Rilasciano segnali chimici che spengono l'infiammazione. Dicono ai soldati impazziti: fermatevi, abbassate le armi, è uno di noi. I risultati sui modelli animali sono stati sconvolgenti. Topi, paralizzati da una malattia simile alla sclerosi multipla, dopo aver ricevuto il vaccino mRNA al contrario, hanno smesso di peggiorare. L'infiammazione si è spenta. I tessuti hanno iniziato a guarire. Il tutto senza sopprimere il resto del sistema immunitario, che è rimasto perfettamente in grado di combattere i veri virus. Stiamo passando dall'era della chimica cieca all'era dell'informazione biologica. Non stiamo più cercando di avvelenare la malattia sperando che il paziente sopravviva alla cura. Stiamo inviando righe di codice. Stiamo scrivendo software per il corpo umano. Se un organo fallisce, inviamo l'istruzione per ripararlo. Se un tumore si nasconde, inviamo le coordinate per scovarlo. Se il sistema impazzisce, inviamo la patch per resettarlo. La medicina non è più solo biologia, è diventata informatica della materia viva. Pensa a cosa significa questo per il futuro. Le malattie, che per millenni hanno rappresentato condanne inesorabili, stanno per diventare semplici errori di codice che possiamo correggere con un aggiornamento. L'mRNA non è solo un vaccino, è un linguaggio universale e noi abbiamo appena imparato l'alfabeto. Ci vorranno anni di test, di perfezionamenti, di studi clinici
per rendere tutto questo accessibile a tutti. Ci saranno ostacoli e fallimenti, ma la porta è stata aperta e non può più essere chiusa. Il tuo corpo, quella macchina perfetta e misteriosa che ti ha portato fin qui, nascondeva il suo stesso manuale di riparazione. Bastava solo capire come parlargli. Bastava sussurrare le parole giuste nel buio delle tue cellule. La speranza non è più un concetto astratto. È scritta in sequenze di nucleotidi, stampata in laboratori silenziosi, pronta a riscrivere la storia della salute umana. Ogni atomo del tuo corpo è stato forgiato in una stella morta da miliardi di anni. Sei qui, in questo momento, in questo universo, su un'unica possibilità tra 10 elevato alla 123. Non stai guardando il cosmo. Sei il cosmo che guarda se stesso. L'universo non ha bisogno di te. Eppure eccoti qui. Io sono Renderium. E questo era il codice sorgente della tua immortalità.